La mia vita è un dono. Sono colmo di gratitudine. Ringrazio la vita ogni giorno. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Sono una persona di valore. Sono una persona degna di amore. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Supero con forza ogni avversità. Progredisco ogni giorno. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Credo in me stesso. Io merito amore. Io merito abbondanza. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Affronto le sfide della vita con coraggio. Affronto le sfide della vita con coraggio. Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale. Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale. Credo nelle mie capacità. Credo nelle mie capacità. La strada per il successo è sempre più vicina. La strada per il successo è sempre più vicina. La mia vita è un dono. La mia vita è un dono. Sono colmo di gratitudine. Sono colmo di gratitudine. Ringrazio la vita ogni giorno. Ringrazio la vita ogni giorno. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Sono una persona di valore. Sono una persona degna di amore. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Supero con forza ogni avversità. Supero con forza ogni avversità. Progredisco ogni giorno. Progredisco ogni giorno. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Credo in me stesso. Credo in me stesso. Io merito amore. Io merito amore. Io merito abbondanza. Io merito abbondanza. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Affronto le sfide della vita con coraggio. Affronto le sfide della vita con coraggio. Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale. Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale. Credo nelle mie capacità. Credo nelle mie capacità. La strada per il successo è sempre più vicina. La strada per il successo è sempre più vicina. La mia vita è un dono. La mia vita è un dono. Sono colmo di gratitudine. Sono colmo di gratitudine. Ringrazio la vita ogni giorno. Ringrazio la vita ogni giorno. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Sono una persona di valore. Sono una persona di valore. Sono una persona degna di amore. Sono una persona degna di amore. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Supero con forza ogni avversità. Supero con forza ogni avversità. Progredisco ogni giorno. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Credo in me stesso. Io merito amore. Io merito abbondanza. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Affronto le sfide della vita con coraggio. Affronto le sfide della vita con coraggio. Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale. Credo nelle mie capacità. La strada per il successo è sempre più vicina. La strada per il successo è sempre più vicina. La mia vita è un dono. La mia vita è un dono. Sono colmo di gratitudine. Sono colmo di gratitudine. Ringrazio la vita ogni giorno. Ringrazio la vita ogni giorno. Quello che mi succede è sempre utile per la mia evoluzione. Sono una persona di valore. Sono una persona degna di amore. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Raggiungo sempre i miei obiettivi. Supero con forza ogni avversità. Progredisco ogni giorno. Vedo il lato positivo in ogni situazione. Credo in me stesso. Credo in me stesso. Io merito amore. Io merito amore. Io merito abbondanza. Io merito abbondanza. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Attrago le situazioni e persone necessarie per la mia crescita spirituale. Affronto le sfide della vita con coraggio. Affronto le sfide della vita con coraggio Ogni giorno avanzo verso la mia realizzazione personale Credo nelle mie capacità La strada per il successo è sempre più vicina La strada per il successo è sempre più vicina